Il citron. Il limone. Il limone. Il citron è acido. Il limone è acido. Il limone è acido. Il cucchiaio. Il cucchiaio. La cuillère serve a mangiare. Il cucchiaio serve per mangiare. Il cucchiaio serve per mangiare. Il canar. L'anatra. L'anatra. Il canar nage sull'etang. L'anatra nuota nello stagno. L'anatra nuota nello stagno. L'anatra nuota nello stagno. La brosse. La spazzola. La spazzola. La brosse coiffle cheve. La spazzola pettina i capelli. La spazzola pettina i capelli. Le pinceau. Il pennello. Il pennello. Le pinceau peinti un tableau punta. Il pennello dipinge un quadro punta. Il pennello dipinge un quadro punta. La forchette. La forchetta. La forchetta. La forchetta. Pique les aliments. La forchetta infilsa il cibo punta. La forchetta infilsa il cibo punta. Le marteau. Il martello. Il martello. Le marteau enfonce un clou. Il martello batte un chiodo. Il martello batte un chiodo. La forchetta. Il calzino. Il calzino. La forchetta. Réchauffe le piede. Il calzino scalda il piede. Il calzino scalda il piede. Il vaso. Il vaso. Il vaso. Il vaso contiene des fleurs. Il vaso contiene fiori punto e. Il vaso contiene fiori punto e. La sirene. La sirena. La sirena. La sirena alerte les gens. La sirena avverte la gente punto ma. La sirena avverte la gente punto ma. Le troupeau. Il gregge. Il gregge. Le troupeau pedant le prie. Il gregge pascola nel prato punto ma. Alle trattumi di tinte. Il gregge pascola nel prato punto ma. Alle trattumi di tinte. La statu. La statua. La statua. La statua adorna la piazza punto conto. La statua adorna la piazza punto conto. Le far. Il far aro. Il far aro. Il far aro guida le navi punto. Il far aro guida le navi punto. La valise. La valigia. La valigia. La valise contiene des vêtements. La valigia contiene vestiti. La valigia contiene vestiti. Il tapis. Il tapet. Il tapet. Il tappeto copre il pavimento. Il tappeto copre il pavimento. La pelle. La pala. La pala. La pelle creuse. La terre. La pala scava la terre a puntore. Le savon. Il sapone. Il sapone. Le savon nettoie la peau. Il sapone pulisce la pelle. Il sapone pulisce la pelle. La clé. La chiave. La chiave. La chiave apre la porta. La chiave apre la porta. Le balai. La scopa. La scopa. Le balai nettoie le sol. La scopa pulisce il pavimento. punto. La scopa pulisce il pavimento. La plume. La piume. La piume. La piume. La plume écrit sur le papier penséon. La piume a scrivet sulla carta. La piuma scrive sulla carta. Il tamburo. Il tamburo. Le tamburo ritme la musica, point n. Il tamburo scandisce il ritmo, point n. La trompette. La tromba. La tromba. La tromba suona una melodia. La tromba suona una melodia. Il cestinon. Il cestinon. Il cestinon contiene frutta, punto bonto. Il cestinon contiene frutta, punto bonto. La bougie. La candela. La candela. La bougie éclaire la pièce. La candela illumina la stanza, punto bonto. La candela illumina la stanza, punto bonto. Le peigne. Il pettiné. Il pettiné. Il pettiné acconcè ai capelli, punto bonto. Il pettiné acconcè ai capelli, punto bonto. La hache. La hache coupe le bois. La hache taglia la legna, punto bonto. La hache taglia la legna, punto bonto. Il pettiné acconcè ai capelli, punto bonto. Le crayon. La matita. La matita. Le crayon dessine sur le papier pin. La matita disegna sulla carta, punto re. La matita disegna sulla carta, punto re. La règle. Il righello. Il righello. La règle misura la lunghezza, punto rona. Il righello misura la lunghezza, punto rona. Le trombone. La graffetta. La graffetta. Le trombone attache les papiers. La graffetta unisce i fogli. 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 La graffetta unisce i fogli.